Assessore, oggi ha incontrato le sigle sindacali per analizzare la situazione dei circa 140 dipendenti del servizio viabilità delle ex province che sono transitati in FVG Strade. Che cosa è emerso? Emerge da molto tempo per la verità la preoccupazione di questi dipendenti che si trovano in un limbo. Non sono più dipendenti, per così dire, regionali, anche se di fatto lo sono, sanno che entro il 2023 dovranno probabilmente passare ad un lavoro che ha poco di pubblico, ma che ha molto in qualche modo di privato, perché FVG Strade, sebbene sia, diciamo, un'azienda partecipata, è comunque una SpA, con tutto quello che ne consegue. E quindi sono preoccupati da questo punto di vista. A noi comunque quello che interessa è dire questo. Noi stiamo un po' ripensando tutto il sistema, anche alla luce della riforma istituzionale che abbiamo in testa di fare. E abbiamo davanti una cosa. Prima, quando c'erano le province, la viabilità e soprattutto i servizi collegati alla viabilità funzionavano anche abbastanza bene. Adesso qualcosa si è inclinato da questo punto di vista. Quello che noi dobbiamo capire è: dipende dal fatto che il servizio deve essere intimamente legato al territorio? Forse sì. Oppure dipende dalla natura stessa giuridica di chi si sta occupando adesso di viabilità, cioè di una società per azioni. Perché lì dove qualcuno ha cominciato a parlare di ente, la domanda che tutti dobbiamo porci è: ma l'ente o SpA cambia qualcosa in questo rapporto con il territorio? È una cosa su cui stiamo riflettendo, chiediamo ancora un po' di pazienza, certamente i dipendenti verranno salvaguardati, stiamo studiando una norma che a breve probabilmente metterà un po' di pace nella testa dei dipendenti. Una norma che attualmente prevede una messa a disposizione con un termine e che noi vogliamo togliere. Vogliamo togliere questo termine, dire che questi dipendenti sono a disposizione, ma farli rientrare nel loro status di dipendenti della Regione. È un lavoro un po' particolare in cui chiediamo pazienza e chiediamo la condivisione anche dei sindacati. Ci incontreremo più volte prima di arrivare alla soluzione definitiva.